La Fondazione Cannavaro Ferrara Fabio Cannavaro e Ciro Ferrara di apportare un sostegno concreto alla loro città di origine. La sua missione è quella di contribuire alla soluzione delle criticità del contesto sociale della città di Napoli e della provincia contrastando le diverse forme di disagio minorile e giovanile. Campagne di sensibilizzazione a sostegno dei progetti sociali in favore di bambini, minori, giovani con un'attenzione particolare al coinvolgimento della popolazione immigrata, disabile e ospedalizzata sono le principali attività della Fondazione. Per informazioni è possibile consultare il sito www.fondazionecannavaroferrara.it